Ragazzi, Tom Compton dai 10 years after alla batteria, Fuzzy Samuels, il bassista di Stephen Sills, abbiamo Mick Taylor che ha suonato solo bottigliando nei Rolling Stones, compreso l'ultimo di due. E logicamente abbiamo lui il grande, Anthony Baird! A little bit of rock'n'roll? A little bit of rock'n'roll I'm on the mano, ma se faccio, no! Baby, I need you to be a way to the end Mimmi lalala, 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 mimmi lalala! Baby, I used to walk, you're on the baby, you had to school, you sounded your first home, too Baby, now you have to hurry down the read Grazie per la visione! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.